La polizia ha fermato un uomo nell'ambito delle indagini sulla morte della cittadina tedesca Petra Schiffler, 40 anni, il cui cadavere fu rinvenuto il 5 dicembre scorso in una scarpata lungo il tratto cosentino dell'autostrada 3. La donna presentava una decina di ferite d'arma da taglio. La persona arrestata, secondo le prime notizie, sarebbe un autotrasportatore di 29 anni di origine campane fermato a Gela in Sicilia. L'uomo, individuato attraverso il numero della targa del suo automezzo, avrebbe sostenuto di aver ucciso per legittima difesa. La Guardia di Finanza di Catanzaro ha arrestato l'imprenditore nautico Antonio Ranieri ed altre persone nell'ambito di un'inchiesta su una presunta truffa allo Stato. L'uomo, titolare della Ranieri Cantieri Nautici SRL, con sede legale a Soverato e sede operativa a Isca sullo Ionio, avrebbe ottenuto indebitamente, mediante false fatturazioni, fondi per 4 milioni di euro, sequestrato il cantiere della società. I finanzieri di Vibo Valentia, nell'ambito di controlli sui sorvegliati speciali per mafia, hanno scoperto un evasore fiscale di 41 anni, già in carcere per usura aggravata e sottoposto all'obbligo di dimora per associazione per delinquere. L'uomo aveva sottratto al fisco una base imponibile di oltre 1.500.000 euro. Le operazioni ispettive hanno interessato le annualità dal 2002 al 2009, escluso il 2003. Il corpo senza vita di AC, giovane di 29 anni, è stato ritrovato questa mattina nella sua abitazione in località Giovino a Catanzaro. Al momento non si esclude alcuna ipotesi, ma il decesso sarebbe da collegare a cause naturali. L'allarme è stato lanciato dalla madre del giovane, sul posto gli agenti della Polizia di Stato della Scientifica. Il giovane, secondo quanto raccontato dalla madre, da qualche giorno era affetto da influenza. È stata disposta l'autopsia. E di 2 morti il bilancio di un grave incidente stradale avvenuto alle 7 di questa mattina lungo la strada statale 107 che collega Crotone a Cosenza. A perdere la vita sono stati 2 anziani coniugi di Belvedere Spinello, Francesco Iaconis, 79 anni, e Filomena Immacolata Carvelli, di 74. L'impatto è avvenuto in località Poligrone, Rocca di Neto, dove l'autovettura Renault Kangoo, sulla quale viaggiavano i 2 coniugi, si è scontrata frontalmente con un camion Volvo proveniente dalla direzione opposta. Un immigrato marocchino è stato arrestato a Reggio Calabria dalla polizia nell'ambito delle indagini su una rapina avvenuta il 24 settembre scorso, quando 2 persone erano state aggredite a scopo di rapina da uno sconosciuto. Ieri i carabinieri hanno rintracciato e arrestato il responsabile, Redovan Abdelatif, marocchino, 29enne. L'uomo era stato arrestato il 28 settembre scorso per i reati di rissa, resistenza pubblico ufficiale e violazione della normativa sull'immigrazione. Sono durate ben 8 ore le audizioni della Commissione per gli errori sanitari in Calabria, sentito anche il governatore Agazio Loiero, i dirigenti del Dipartimento regionale tutela della salute e i direttori delle ASP provinciali. I casi analizzati sono circa 20 e il presidente Leoluca Orlando ha sottolineato la volontà della Regione Calabria a collaborare. Orlando ha annunciato una nuova audizione nel mese di gennaio, nel corso della quale saranno ascoltate le associazioni di categoria, le organizzazioni sindacali e i familiari delle persone vittime di presunti errori. Oscar Narciso, il padre del bimbo nato con una malformazione esofagea, ieri in conferenza stampa a Catanzaro ha denunciato la vicenda che ha coinvolto il figlioletto Christian. Affiancato dagli avvocati Massimo Gualtieri e Demetrio Battaglia, l'uomo ha reso noto di aver presentato una denuncia alla magistratura, ricostruendo i 6 mesi di vita del figlioletto che è stato operato poche ore dopo la nascita nel reparto di chirurgia pediatrica del Pugliese e poi trasferito all'ospedale pediatrico Bambin Gesù di Roma. Secondo i legali, il bambino non andava operato subito dopo la nascita. Alcune centinaia di lavoratori del gruppo Fonmedia Omega, senza stipendio da 2 mesi, hanno manifestato ieri davanti alla prefettura di Catanzaro per avere un incontro con il presidente della regione Agazio Loiero, impegnato nelle audizioni della commissione parlamentare d'inchiesta sugli errori sanitari. L'assemblea dei lavoratori aveva invitato le autorità regionali a partecipare ad un incontro al Cinema Masciari per cercare di trovare una soluzione, ma hanno riferito nessuno si è presentato. Finisce con una denuncia di truffa e la spartizione equa di 100.000 euro la vicenda del gratta e vinci della serie Il miliardario Conteso, acquistato per 5 euro l'8 settembre 2008 a Camigliatello Silano. A deciderlo il giudice del Tribunale di Cosenza Francesca Marrazzo, che ha condannato a 6 mesi con pena sospesa il 61enne PL per aver truffato il 72enne PA, facendogli credere che il gratta e vinci acquistato insieme avrebbe prodotto una vincita di soli 100 euro invece dei reali 100.000. Si è svolta ieri la prima delle 3 iniziative messe in campo dall'FC Crotone e dall'amministrazione provinciale della città per sostenere la raccolta fondi per l'Associazione Italiana Sclerosi Multipla. L'iniziativa ha impegnato la compagine del Crotone Calcio al completo contro una squadra di amministratori provinciali, tra cui gli assessori Gianluca Marino e Alfonso Dattolo. Presente all'iniziativa il presidente della provincia Stanislao Zurlo, dell'FC Crotone Salvatore Gualtieri e dell'AISM Luciana Gaccione.